Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, due, tre, tre, quattro Quattro! Quattro! Ciao, ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies, è l'ora dei teletubbies! Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Tano, Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! Tickiriki! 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 Ciao ciao! Oh! Oh-oh! Oh-oh-oh! Oh-oh-oh-oh! Oh-oh-oh-oh! Ah, ah, ah! Oh! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Stiamo organizzando uno spettacolo per le nostre mamme. Canteremo Sveglia coniglietti. Guarda i coniglietti come dormon soddisfatti Se li risvegliamo salteranno come matti Fermi stan! Shhh! Dai proviam! Shhh! Sveglia su! Sveglia su! Sveglia coniglietti! Hop! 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 Rifacciamo! Guarda i coniglietti come dormon soddisfatti Se li risvegliamo salteranno come matti Fermi stan! Dai proviam! Sveglia su! Sveglia coniglietti! Hop! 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 Stop! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ciao! Canteremo una canzone che si chiama Sveglia coniglietti Sveglia su Sveglia coniglietti, hop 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 Sveglia coniglietti, hop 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 Sveglia coniglietti, hop e stop Ciao! Un giorno a Teletabilandia, Po andava sul suo monopattino Mamopatto Po! Poi Po smetteva di andare sul monopattino Perché Po era stanco Po stanco Così Po faceva un pisolino Pisolino Po pisolino Tutti a Ninna, tutti a Nanna Ninna, Nanna E' ora di alzarsi! Sveglia coniglietti Dopo il pisolino Po si sentiva meglio Oh, meglio! Po, momopatto Evviva! Fidit, fidit, fidit Fidit, fidit, fidit Poi Po sentiva squillare Era il tabby telefono Tabby telefono Tabby telefono Po scendeva con il dab-dab Dab-dab A chi toccava rispondere al tabby telefono? Tabby telefono! Tabby telefono! Toccava a Po rispondere al tabby telefono Toccava a Po rispondere al tabby telefono Rispondi! No, rispondi! Ciao Po! Ciao Po! Po, è l'ora del ballo del tabby telefono! Pa immagino dei tabby telefono Pa immagino dei tabby telefono! Run! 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 Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao, Tubby Telefono! Oh, è andato via! I Teletubbies adorano il ballo del Tubby Telefono. Oh, adoro il ballo del Tubby Telefono! E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del Tubby, ciao, ciao! È l'ora del Tubby, ciao, ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Sette te! Sette te! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Ciao, ciao! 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 Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao, ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Basta! Ciao, ciao! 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 Ciao, ciao!